Il ricamo terzo degli iniziati Sorridenti al ritenio occulto delle andate passioni Incanto destinato a sognare una magia ordinaria Sono mille i fremiti arcaici del tuo corpo Mudra composti da fredite Quando il sorso alla fonte candida Celebra il sapore dei tuoi fianchi Gloria alla morsa tiepida delle tue mani in festa Tra i giardini imperdi di un destino guerriero Venuto a dire il chiarore di passaggi dal cuore